Strappami il cuore. Strappami il cuore. Tagliami il petto e prendi il mio cuore. Fallo a pezzetti minuscoli. Ecco cosa hai fatto tu del nostro sogno, spazzato via. Per cosa poi? Per due gambe più lunghe e due tette più grosse. Spezzettalo il mio cuore. Fanne una polpetta e friggila stasera assieme alle patatine, che mangerai insieme a lei sul divano guardando un film, come se nulla fosse accaduto, come se nulla fosse successo. Dopo anni della mia vita che ti ho donato, nella certezza che fossero tenuti come dei tesori preziosi, e invece è bastato che tu mi vedessi un poco invecchiata, o forse neanche. Hai solo esaurito la tua voglia nei miei confronti, o forse ancora non ti servivo più. E così, come una ciabatta vecchia, sono stata sostituita da una macchina schiacciasassi. Non hai pensato alle conseguenze del tuo gesto, eppure mi hai tolto la gioia di vivere. Mi hai tolto la nostra famiglia per cui avevo lasciato tutto, anche me stessa. Ho perso anche la mia ombra in quella casa. E adesso che ho il cuore sminuzzato come una polpetta, pronta per essere fritta e mangiata, avrei voglia solo di una cosa. Avrei voglia di non esistere. Eppure rifarei tutto ciò che ho fatto, almeno con te, perché so che i miei sentimenti erano puri, come l'argento raffinato nel crogiuolo, perché saper di avere amato ti fa rendere conto che sei stata viva e vera. E i tuoi sentimenti, caro mio uomo, non contano più, almeno per quello che valgono. Hanno perso il loro valore, erano dei quadri falsi, quasi d'autore. Ma adesso il finto pennello che ha creato l'illusione vale solo due tette grosse e una dozzina di polpette.